Cari telespettatori, eccoci al nostro consueto spazio riaggiornato naturalmente con lo Speech CGIL e questa volta con Renato Bressan qui con noi in studio, ben ritornato. Grazie a voi. Segretario regionale dello Speech CGIL del Veneto. Vediamo di spiegare in modo molto semplice, più semplice possibile, questa iniziativa che è molto importante dal punto di vista sociale, che sono i piani di zona, cioè una programmazione che viene fatta con le amministrazioni peraltro, che dà dei risultati concreti e tangibili a livello pratico. Non è così complesso come può sembrare raccontarlo, ma i riscontri per tutte le persone, per chi vive un territorio, un comune, un ambito regionale sono significativi. Il lavoro è importante perché post-Covid le dinamiche sono cambiate e quindi certi parametri sono stati rivisti. E allora Renato Bressan, che tipo di lavoro avete fatto? State facendo, perché in realtà lo studio è in corso, no? Sì, quando parliamo di piani di zona è una formula ovviamente che ai più risulta un po' estranea. In realtà poi parlandone diciamo che ai più capiscono cosa sono perché usufruiscono dei servizi dei piani di zona. Quindi nella letteratura il piano di zona in realtà si dice che è quello strumento di programmazione dei servizi sociali e sociosanitari che insistono su un territorio, su una zona per l'appunto. La zona qual è? La zona è il distretto. La zona è il distretto sociosanitario. Quindi la famosa USL. Sì, nelle ULS ci sono più distretti, ecco, ma fanno capo alle ULS ovviamente. Quindi noi in Veneto abbiamo ad esempio 9 ULS ma 26 distretti, quindi magari in un'unica ULS ce ne sono 2, 3, 4 a seconda delle varie ULS. Se vado a Belluno ne trovo 2 distretti, se vado a Verona ne trovo 4 e così via. Ora, per ogni distretto, quindi, raccoglie una serie di comuni che fanno capo a quel distretto. I sindaci di quei comuni partecipano a quella che viene chiamata, come dire, la conferenza dei sindaci e il distretto, il comitato di distretto dei sindaci, che sono gli organi istituzionali dei piani di zona. Questi organi istituzionali che fanno capo all'ULS si affiancano a quelle che sono le realtà territoriali, cioè le associazioni, le organizzazioni di volontariato e anche il sindacato e quindi anche noi. Questo perché? Perché sostanzialmente ancora nel 2000, attraverso la legge 328 dell'allora ministra Livia Turco, che faceva parte del secondo governo Amato ed era ministra delle politiche sociali, disse ad un certo momento: guardate che i servizi sociali e sociosanitari che eroghiamo sui territori devono trovare il contributo anche di chi in qualche maniera sta sul territorio. E quindi questo vuol dire per l'appunto le associazioni di volontariato, le cooperative, le organizzazioni eccetera eccetera. Perché? Perché fino a prima diciamo che erano gli organi istituzionali che stabilivano quali erano i servizi. In realtà questi servizi c'è bisogno che ci siano chi opera sul marciapiede, che sa quali sono i problemi che hanno le persone, la gente, cioè quelli che si trovano magari in una situazione di difficoltà. Ecco che allora noi partecipiamo ai piani di zona e quindi ai tavoli dei piani di zona e dentro a quei tavoli noi portiamo il nostro contributo. Come si articolano i tavoli dei piani di zona? Sono 6. Quindi noi troviamo il tavolo famiglia. Ecco, qui c'è una slide che così possiamo mettere in onda dalla regia, che indica appunto le fasi di analisi e riflessione che riguardano queste aree intorno. Esatto. Qua. Quindi noi troviamo il tavolo famiglia, il tavolo degli anziani, il tavolo della disabilità, il tavolo delle dipendenze, la salute mentale e la povertà e inclusione sociale. Queste 6 aree vengono, come dire, convocate, sono 6 tavoli che vengono convocati periodicamente da quello che viene chiamato l'ufficio di piano che fa parte dell'ULS e lì partecipano alla discussione e quindi si impegnano in qualche maniera a trovare le soluzioni rispetto ai problemi che vengono via via, che si modificano nel corso del tempo, per erogare i servizi più adeguati. Di quali servizi parliamo? Allora parliamo dei servizi legati alla presa in carico e quindi all'accesso ai servizi, parliamo dei servizi residenziali, quindi nelle strutture residenziali, parliamo dei servizi semi-residenziali, quindi i centri diurni, parliamo dei servizi
servizi a domicilio, quindi del servizio di assistenza domiciliare, dei pasti a domicilio, cioè parliamo di quella rete di servizi che, ripeto, sui territori vengono erogati e con il contributo dei piani di zona, come dire, vengono estesi a tutti coloro che ne hanno bisogno. Quindi un modo per semplificare, le istituzioni possono agire sul territorio dando un certo tipo di erogando un servizio, dal momento in cui esiste anche un confronto tra più parti, parti sociali, sindacati e quant'altro, che fanno le istanze, presentano le richieste dei cittadini, i bisogni che ha la cittadinanza, certo, a vari livelli, vari tipi di bisogni, dalla famiglia, gli anziani, i disabili, insomma vari tipi di cose. E si cerca poi di organizzare, anzi distribuire le risorse. Programmare, si dice, il servizio sul territorio, questo si chiama, come dire, il piano di zona programmatorio, certo, nel senso che si programmano i servizi sul territorio in termini triennali. Perfetto, un esempio concreto che riguardi gli anziani, quale potrebbe essere? Beh, sono ovviamente, per noi in particolare, come dire, abbiamo le strutture residenziali, ma anche i centri diurni, il servizio di assistenza domiciliare, cioè quello che viene erogato direttamente a casa, quindi a domicilio dell'anziano, che magari non ha la possibilità di potersi lavare, di poter mangiare da solo, di poter anche stirare i vestiti. Ecco, questi servizi di assistenza domiciliare vengono erogati attraverso i piani di zona con operatori sociali che vanno a domicilio e fanno questo lavoro, il pasto a domicilio. Perfetto, non è in grado di farsi da mangiare, quindi gli si porta il pasto a domicilio. Benissimo, io mi metto nel panno di chi ci ascolta e dice: sì, io sono una persona anziana, molto anziana, ho bisogno di qualcuno che mi porti da mangiare a casa o che mi venga a lavare almeno una volta ogni tot. Certo. Cosa può fare questa persona che si trova sola, a chi telefona, a chi si rivolge per attivare questo meccanismo virtuoso? Allora, per l'attivazione di questi servizi, quasi sempre, quindi dei servizi domiciliari di assistenza domiciliare, si chiama il comune e quindi si chiama sostanzialmente l'ufficio legato ai servizi sociali. Quindi il comune, come dire, si attiva per dare quella prestazione a quell'anziano che richiede quel determinato servizio. Se invece si tratta magari di assistenza domiciliare integrata, allora qui, come dire, si chiama il distretto sanitario. Poi le persone, noi sappiamo bene, sanno benissimo qual è la sede del distretto, chiamano il distretto, lo conoscono, eccetera, eccetera. Guarda che quella persona è stata dimessa dall'ospedale, non è in grado, come dire, ancora di poter condurre la propria vita normalmente perché l'ospedale fa l'acuzia, dopodiché ha ancora bisogno di assistenza. Spesso non ha solo bisogno di assistenza sociale, come il servizio di assistenza domiciliare, ma ha anche bisogno di un servizio sanitario. Quindi c'è l'assistenza domiciliare integrata, si chiama, perché mette assieme il sociale con il sanitario, quindi vuol dire che va fuori l'operatore sociale con l'infermiere, il medico, eccetera, perché ha bisogno delle punture, ha bisogno di una flebo, ha bisogno di qualcosa di questo genere. Qui, deve essere il singolo, il privato ad attivarlo? Beh, certo, nel senso che magari le istituzioni non sanno che quella persona ha bisogno, quello chiama e dice: io ho la necessità di avere quel tipo di servizio, e quindi lo attivano e vanno a domicilio e gli fanno il servizio. Oppure ho bisogno, come dire, di un servizio del centro diurno, e cioè c'è quell'anziano che devo toglierlo dalla solitudine e quindi lo porto in un centro diurno e fa la richiesta di entrare nel centro diurno e quindi socializza, fanno le politiche attive per l'anzianità, per l'invecchiamento attivo e tutte quelle cose che si fanno nei centri diurni. Oppure ci sono tanti altri servizi che mettiamo in campo. Pensiamo ad esempio al tavolo dipendenze. Il tavolo dipendenze è un tavolo anche quello molto importante, perché non ci sono solo le dipendenze legate all'alcolismo, come dire, o alle droghe, per i quali sappiamo che i SERT, che sono i servizi proprio per le dipendenze, in qualche maniera si attivano per curare quelle persone, ma ormai sappiamo da parecchi anni a questa parte si è affacciata in maniera prepotente anche le dipendenze legate a quelle che fanno nascere quelle patologie legate al gioco d'azzardo. E quindi, come dire, sono delle vere e proprie patologie, e quindi la chiamiamo ludopatia, ma è di fatto una vera e propria malattia, vanno curati, perché ci sono persone che dietro al gioco d'azzardo perdono fortune intere, oppure sappiamo che anche anziani, come dire, prendono la pensione e nel giro di qualche giorno sulle macchinette se la spendono. Ecco, quindi, come dire, quelle persone vanno curate, e quindi queste dipendenze sono importanti, quindi vuol dire che gli fanno la cura, la riabilitazione,
formazione e la rimessa dentro ai circuiti sociali, ed evitano che rientrano dentro a circuiti che li hanno portati a fare quella fine là. Per attivare questo servizio dipendenza, ipoteticamente, cioè sono persone, cioè uno conosce l'anziano che è solo, che spende tutta la pensione giocando alle macchinette, eccetera, ce ne sono. Si può fare la segnalazione sempre ai servizi sociali del comune e si attiva il CERT. Certo, ma lo stesso per quanto riguarda il tavolo disabilità o la salute mentale. La salute mentale è un tavolo molto difficile, io lo devo dire, perché come dire, quando hai a che fare con problemi psicofisici delle persone è chiaro che lì è una materia molto delicata e l'intervento che fai deve essere proprio mirato su quella persona lì. Ecco. Ma lo stesso un tavolo che adesso, come dire, ha avuto un grande, come dire, afflatto e anche interventi importanti è quello della povertà e dell'inclusione sociale. E con il Covid già prima le soglie di povertà si erano alzate. Adesso con il Covid noi sappiamo che una parte importante della popolazione, anche veneta, è scesa sotto la soglia di povertà, e si tratta di ceto medio, per la perdita del posto di lavoro, per una cassa integrazione lunga, perché, come dire, in qualche maniera l'impresa ha fallito. Anche tanti imprenditori si sono trovati, piccoli imprenditori, dall'oggi al domani, come dire, che ad un certo momento avevano un'attività, non ce l'hanno più. E queste sono realtà che non sono solamente, come dire, della Sicilia, ma riguarda anche il nostro territorio. Quindi tutte queste aree operano concretamente, individuano le problematiche e i servizi che devono essere offerti a queste persone, perché magari nel momento della loro vita si trovano in un momento di difficoltà. Quindi voi cercate di attuare una programmazione ben organizzate in modo che tutte funzionino, insomma, che tutte possano essere anche attivate. Perché teniamo conto che non è che siano servizi a caso. Ci sono esperti che lavorano assieme con noi a quei tavoli. L'ufficio di piano, ad esempio, coordina tutti i lavori, ci prepara tutti i materiali e noi analizziamo tutte le cose e portiamo i bisogni e proponiamo anche delle progettazioni, come fanno le cooperative, le associazioni di volontariato di trasporto sociale, come ad esempio l'Auser, è uno dei pezzi importanti dei piani di zona. Quindi l'Auser non è che si muove autonomamente, eccetera, ma rientra in queste programmazioni. Rientrano nel contributo che danno al tavolo. I tavoli vengono convocati periodicamente, quindi noi in ogni tavolo mandiamo, come dire, i nostri esperti di quella materia che possono dare un contributo quindi vero, anche perché teniamo conto che noi abbiamo fatto il conto lo scorso anno, nella programmazione 2019, quando ancora non c'era il Covid, la massa economica che si è mossa sono stati 2 miliardi di euro in Veneto, quindi, come dire, risorse importanti. Vengono in parte date dallo Stato attraverso il Fondo Nazionale delle Politiche Sociali, in parte ce le mette la Regione, in parte sono cosiddetti altri, vengono scritti le fondazioni, in particolar modo quelle che si occupano di welfare territoriale, che finanziano questi progetti, i comuni, e una parte importante sono gli utenti. Cioè quelli, come dire, che chiedono quel servizio, perché non tutti i servizi sono gratuiti, alcuni in parte, si chiama compartecipazione perché in parte contribuiscono anche gli utenti, pagano una quota. Il servizio di assistenza domiciliare lo puoi trovare gratuito magari sotto una certa soglia di ISEE, sopra una certa soglia cominci a pagare in proporzione al reddito che hai, fino magari a pagare completamente il servizio. Quindi questo è importante. Quindi la quota di compartecipazione è una quota importante dentro i piani di zona, ed è vero che ad esempio è una delle discussioni che noi facciamo ai tavoli, dicendo guardate che bisogna alzare il livello di ISEE. Quando noi troviamo, come dire, che il servizio di assistenza domiciliare te lo do gratuito se non superi i 2.000 euro all'anno di ISEE, guardate, non è possibile. Ecco, una delle richieste che facciamo ad esempio è di portarla a 9.360, che è la soglia un po', che è quella del reddito di cittadinanza. Altrimenti nessuno se lo può permettere. Altrimenti non se lo può permettere. Tra l'altro c'è un altro fenomeno in corso già da qualche tempo, che ci dice l'Istituto Superiore di Sanità, che molti anziani, e non solo, famiglie
che sono diventate povere, come dire, rinunciano alle cure, non hanno proprio le risorse materiali per pagarsi le certe cure non le ecco, quindi bisogna fare in modo che non ci sia solo il tavolo della povertà e dell'inclusione sociale che eroga un qualche contributo a queste persone in difficoltà, ma che anche il servizio stesso sia accessibile rispetto al reddito che hanno. Assolutamente. Ci sono, ecco qui vediamo il DGR 1252 appunto del 1 settembre 2020, che è questo documento per i piani di zona straordinari. Perché straordinario? È straordinario perché, come dicevo, in questi mesi durante la pandemia noi abbiamo scoperto, ma insomma ormai l'abbiamo scoperto tutto, che i bisogni sono cambiati, e sono cambiati al punto tale che nei piani di zona, cioè nei tavoli che ci siamo incontrati anche in questi mesi, ad un certo momento abbiamo dovuto affrontare problemi diversi. Pensiamo solo alle strutture residenziali, che cos'è successo. Lo dico perché noi abbiamo detto che è successo un'ecatombe dentro alle strutture residenziali, no? Eppure tutte quelle strutture residenziali erano perfettamente in regola, erano tutte accreditate rispetto alla legge regionale del Veneto. Quindi abbiamo detto: guardate, non è che abbiamo trovato una struttura residenziale che era fuori regola, che non aveva i dispositivi, eccetera. Erano tutte accreditate, eppure è successo quello che è successo. Quindi vanno rivisti i criteri di accreditamento di queste strutture. Esatto. Bisogna fare in modo che queste strutture abbiano i dispositivi di sicurezza adeguati, i grembiuli, le mascherine, cioè tutte quelle cose che servono. I parenti vogliono andare a incontrare i propri anziani, bisogna fare in modo che ci sia una sicurezza per questi incontri, perché non possiamo più permetterci quello che è successo prima. Ma dicevo, quando abbiamo fatto questa esperienza è servita perché la Regione Veneto il 1° di settembre ha emanato questa importante delibera regionale. Che cosa ha detto in questa delibera? Ha detto delle cose semplici. Ha detto: guardate, è cambiato lo scenario, sono cambiati i bisogni, bisogna modificare profondamente i piani di zona e renderli straordinari per il 2021. Quindi noi quello che stiamo facendo in questo momento è ricostruire gli interventi di piani di zona. Adesso da qui a fine anno dobbiamo incontrarci almeno 2 volte con i distretti, quindi con i piani, e lì mettere dentro tutta una serie di proposte che abbiamo affrontato anche nel convegno scorso e che stiamo alimentando territorio per territorio. Perfetto. Chiarissimo. Grazie Renato Bersano, noi siamo giunti al termine di questo capitolo, quindi vi aggiorneremo naturalmente. Avete visto che sono molto importanti, perché poi concretamente c'è un aiuto che viene dato alle persone che ne hanno bisogno nei diversi ambiti, oppure ai gruppi di persone, categorie e così via. Io adesso vi lascio alla pubblicità, ringraziamo il nostro ospite, lo Spicigelli, di questo intervento. Naturalmente restate con noi, perché poi noi continuiamo la nostra trasmissione con gli altri approfondimenti. A tra poco.